Eccoci qua, siamo alla partenza. Quest'oggi siamo facilitati nella partenza perché lì c'è la capanna degli alpini dell'altra volta, quindi il punto di partenza è sempre questo, cioè è questo questa volta. E passiamo qui dalla cascata delle Pile e andiamo su al Rifugio Galassi, quindi una meta abbastanza veloce. C'è il sole, come potete vedere dietro, ma qua sopra invece è tutto coperto, ma nuvoloni, proprio nuvoloni. Però non hanno previsto pioggia per la mattina, quindi andiamo su abbastanza tranquilli. Però devo stringere gli scarponi come la scorsa gita, quindi mi devo rifermare. Amore? Trick, trick! Ah, che carino! Come corre?
Ah, si arriva a San Vito. Ah, Porcella ma piccola. deve essere lunga. No. Si vede molto, devo dire. Guarda quanti buchi. Sì. Siamo arrivati al Galassi, come avete visto. Adesso aspettate che torno indietro. Oh ma no, di là si riusciva lo stesso. Sono svampita. Cioè non c'è più sole, c'è tutto un nuvolone. Però c'è arietta, ma si sta bene rispetto alla gita di domenica scorsa, si sta meglio. Abbiamo avuto anche forse troppo caldo a venire in su. Qui ci sono 3 bambini che giocano a bocce. Sono laggiù. Là. E niente, adesso stanno trafficando con la teleferica perché penso debbano portare giù la roba dei clienti e qui fanno tutto con quella praticamente, perché non ci si arriva con nessun altro modo, con l'elicottero. Non penso abbiano i soldi per noleggiare un elicottero. Vi aggiorno anche per quanto riguarda il percorso. Non ho ripreso tanto, quasi niente oggi, perché il percorso non offre grandi visioni, insomma, è tutto bosco, ghiaione, non c'è grande paesaggio come l'altra gita del Lagazzuò, insomma. Però è una gita, insomma, da fare anche questa. Non è male, si arriva in questo gran rifugio, cioè veramente è grande come rifugio, come è massiccio. Questa era una ex caserma militare, mi pare, o un ricovero militare, insomma qualcosa del genere. Non mi ricordo cosa ho letto su internet. Come sempre vi invito ad andare su Google per saperne di più, perché io faccio queste gite giusto per farvi vedere i paesaggi, ma non per le cose storiche, eccetera. Non sono portata per la storia. Qui la cartina ve l'ho già fatta vedere. Sì, ve l'ho già fatta vedere. E da qui si può andare a San Vito di Cadore, andando fino su in Forcella. Si può andare sull'Antelao, sulla cima dell'Antelao, ghiacciai dell'Antelao, poi c'è la palestra di roccia qua su. Insomma, da qui partono diversi sentieri, piani dell'Antelao, rifugio Antelao, che anche lì deve essere molto bello. E cosa volevo dirvi? Che per arrivare fino a qua siamo partiti alle 7 dalla capanna degli Alpini e ci siamo stati 1 ora e 45 per arrivare qui al Galassi, facendo diverse soste perché io non ho fiato, come vi dico sempre, io ho fiato proprio zero e gambe soprattutto, non ho tanto muscolo, insomma. Sono anche i voci in alta montagna. In cima a un sasso, adesso mangiamo. È prestissimo e abbiamo da mangiare riso a quest'ora, è assurdo. Ci siamo stati prima, cioè, ci abbiamo messo meno del previsto, c'era scritto, quindi siamo un po' così, è un po' presto. Vabbè, io intanto mi rilasso e poi mangerò. Comunque c'è gente che sta... C'è altra gente? No. No, non c'è... Sì, c'è qualcun altro che sta scendendo. Sento rumori. Vabbè. Comunque sta uscendo il sole. Sì! Un po' di sole. No, oggi avevano previsto così la giornata.
annuvolamenti qua sulle Dolomiti, sì, sole con nuvoloni. Infatti si è visto stamattina, ero un pochino depressa dal tempo, volevo tornare indietro, vedendo com'era il sentiero all'inizio e vedendo il tempo che era tutto nero qua sopra, volevo tornare indietro, invece poi ho fatto bene a venire su, a non rinunciare. Bene, però qualcosa si mangio perché ho fame. 1, 2, 3, hop, e basta. Qua siamo da soli, i bambini li abbiamo lasciati là via che fanno casino, urlano eccetera, come sempre, tutti i bambini fanno così. Ah sì, guarda, quello sta andando su. Pausa merenda pranzo fatta, adesso torniamo indietro, andiamo verso il rifugio. Ci siamo fermati qua in questa valle piena di massi enormi, tipo questo qua dietro, e niente. Io non sono riuscita neanche questa volta a mangiare tutto e ho diminuito la dose per me, però non sono riuscita a mangiare tutto. E quindi niente, mi è avanzata la pappa anche questa volta. La telecamera. Che giovani. Oh mamma mia. In mezzo a nulla. oh mamma. Stiamo tornando in giù. Al momento c'è il sole, però si è anche rasserenato, cioè sopra di noi è anche sereno. Non guardate là dietro, che là dietro è tutto nuvolosissimo. Però adesso fa caldo, infatti ho caldo con la giacca. Però lassù non era tanto caldo. No, perché c'era aria fredda e quest'anno non abbiamo azzeccato proprio il clima. Cioè trovare caldo anche in quota, per dire in quota, perché
il Rifugio Galassi è alla stessa altitudine del Passo Falzarico, quindi non è altissimo, però a Falzarico ci si arriva in macchina, dicevo prima, qui ci si arriva solo a piedi o in elicottero, quindi c'è una certa differenza. E niente, io adesso... Oh, guardate che bello questo sasso! Qua c'è fossile. Eccoci giunti in macchina, siamo già anche partiti e non ho fatto il video aiuto, cioè veramente è una strada per fuoristrada questa, perché per macchine normali non è di certo. E dunque, cosa volevo dirvi? Non mi ricordo, vi ho detto il tempo, vi ho detto tutto su questa gita. Da Rifugio Galassi si può arrivare a San Vito di Cadore volendo, si possono fare, sì, vi ho detto, altre gite. Era interessante portare magari il giorno prima la macchina a San Vito di Cadore, all'arrivo praticamente della gita, e farsi portare qui a Praciadelan o alla Capanna degli Alpini, meglio, dove abbiamo lasciato la macchina oggi, e farla a piedi, cioè da qui fino a San Vito di Cadore. Sarebbe stata un'idea, però è sempre da organizzare, bisogna vedere se la gente, cioè, se c'è qualcuno disposto. Oddio, stavo per aprire la porta, che scema, devo tirar giù il finestrino, stavo per aprire la porta. No, non sono mica normale oggi. Comunque qua balla tutto troppo, mi devo stabilizzare da sola cioè sto tenendo con 2 mani riuscire a stabilizzare il telefono, e come potete vedere è tutto così, cioè, qua è tutta frana, tutto ghiaione è una valle, sembra un deserto, vedi la gente che cammina, sembra che stia camminando nel deserto, tutti stanchissimi, in realtà è tutto pianeggiante, falso piano, e l'aria è fredda, sì. Prima abbiamo avuto il sole scendere e c'era caldo, decisamente caldo, però niente di esagerato. Bene, niente, questa gita è conclusa così, non è stata questo granché, ma volevo condividere anche questa con voi qua sul canale, e come tutte le altre, anche se so che il video sarà corto. Niente, se qualcuno ha qualcosa, vuole sapere qualcos'altro, mi scriva qua sotto nei commenti, ditemi se vi è piaciuta anche se non era granché, e noi ci vediamo al prossimo video. Come sempre iscrivetevi al canale e seguitemi su Instagram, su Facebook, eccetera eccetera. Ciao, alla prossima!